La voce del silenzio è quella del silente. Gli uomini non accettano l'assurdo mistero, l'incomprensibile vana sofferenza innocente. Tutto è sconosciuto all'essere vivente, anche lui, l'assente, amato, invocato, male accettato, quando si nega, quando lo si prega di intervenire e non sente, quando appare perdente di fronte ad ogni imperante male, quando sale sopra l'alto dei cieli per non farsi più disturbare. Il dolore si risolve da solo nel silenzio d'una santa incomprensibilità, pura, apparentemente ingiusta origine di tutte le sole terrene cose. Dio libero, imprevedibile, amorevole, terribile, non ama parlare al vento. Il silente desidererebbe cancellare l'uomo, il giorno, la notte, il tempo.